beh che è questo? che è questo? alfeco? no no è il roccio è il tomate è il tomate Alfredo che stava con il tomate no no no, alfeco è il sesso morto morto venga venga tambien va a fallar i sniper i riusci non i mori non i mori non i mori non i mori il terreno il terreno attenzione attenzione